Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai in una selva oscura che la diritta via era smarrita. Dante Alighieri, noto con il solo nome di Dante, nacque a Firenze. Fu un poeta, uno scrittore e un politico italiano. È considerato il padre della lingua italiana. La sua fama è dovuta eminentemente alla paternità della Commedia, divenuta celebre come Divina Commedia. Espressione della cultura medievale filtrata attraverso la lirica del dolce stil novo, la commedia è anche veicolo allegorico della salvezza umana, che si concretizza nel toccare i drammi dei dannati. Ai servi tali, dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di province ma bordello. Che dentro agli occhi suoi ardeva un riso, tal che io pensai com'iei toccar lo fondo della mia gloria, del mio paradiso. Caron, non ti crucciare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendolo a capelli, del capo che li avea di retro guasto. L'opera non esiste nella sua forma originale. In Europa veniva scritta e ricopiata a mano. Tra tutti i manoscritti giunti a noi, oggigiorno non esistono due versioni uguali. Sono tantissimi e variano da semplici modifiche ortografiche. E l'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disio il velle, sì, come ruota che ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e l'altre stelle. Amor che a nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte, che come vedi ancor non mandò. Bosco che io ebbi, a cui riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece brevittare il gran rifiuto. Caro demonio, con occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie, batte, corremo, qualunque s'adagia. Questi non hanno speranza di morte, e la loro cieca vita è tanto bassa, che invidiosi sono d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia risdegna, non ragionando di loro, ma guarda e passa. Credio che credette ch'io credesse, che tante voci uscisser tra quei bronchi da gente che per noi si nascondesse. La gloria di colui che tutto muove, per l'universo penetra e risplende in una parte più e meno altrove. Salimmo su, e il primo io secondo, tanto che vidi delle cose belle, che porta i ciel per un pertugio tondo, e quindi uscimmo a rivedere le stelle.